Ben ritrovati, eccoci ancora una volta qua e vi propongo un piatto che può sembrare sempre lo stesso, ma questa volta però con ingredienti diversi. Faremo un'insalata di polpo, polpo e patate, ma avremo anche l'aggiunta di agrumi, non solo il limone che di solito si mette al posto dell'aceto, magari in combo, ma anche l'arancia. Il procedimento è sempre lo stesso, vado a lessare il polpo e le patate. Il mio polipo o polpo lo vedete già è tagliato, anche perché noi ci organizziamo che ne compriamo gran quantità e poi lo surgeliamo e quindi abbiamo già diviso in varie parti. Una volta completata questa azione, mi raccomando, mettete il sughero all'interno dell'acqua dove bolle appunto il polipo perché così aiuterà la cottura. Una volta completata questa operazione, dicevo, iniziamo a condire la nostra insalata. Olio extravergine d'oliva, sale, prezzemolo che io non avevo a disposizione e poi metto i miei agrumi spremuti, limone e arancia. Aggiungo l'aglio immancabile. Semplicemente tutto questo e poi iniziamo l'impiattamento. Preparo come base un letto di rucola. E poi adagio la mia insalata di polpo e patate. Se volete fare ancora un altro effetto, mettete un goccino di olio extravergine d'oliva, se ne aggiungiamo un altro pochino in più non farne male, e poi magari servite anche con dei crostini. In questo modo decoriamo il piatto. Buon appetito a tutti! Se vi è piaciuta questa ricetta, lasciatemi un like e se non siete ancora iscritti, allora fatelo subito. Io vi mando uno smack, alla prossima!